Scrivi e premi controllo aquila a q u i l a Esatto, ora scrivi e controlla fuga F U G A Esatto, ora scrivi e controlla uco U G O Non ricevo, riprova e controlla uco I U C O Esatto, ora scrivi e controlla fuga V O L O Non ricevo, riprova e controlla fuga V I C O Non ricevo, avevo chiesto F U O N O B O N O F U O O Scrivi e controlla luco U P O Esatto, ora scrive, controlla, vela. V, I, L, A. Esatto, ora scrive, controlla, sera. S, I, R, A. Esatto, ora scrive, controlla, sole. S, O. L, I. Esatto, ora scrive, controlla, baci. I, A, C. I, esatto, ora scrive, controlla, baco. I, A, C. O, non ricevo, riprova e controlla, baco. I, A, C. O, esatto. Ho ricevuto sette parole su dieci.